bravo quelli nominano nemmeno forza ragazzi ma ti dico una cosa parte ninja non so proprio un guerriero perché solo come me e di carità uno cascava per terra faccia di essere proprio il più forte al mondo è il più forte al mondo di soldi napoli sei lo più forte popolo di tutti tanta stima per ninja ma che sei un altro io lo amo un guerriero ma dopo non facciamo la pittà noi stiamo a pregare stiamo a pregare che non devi andare via da roma io potevo andare via uguale intanto il cazzo me ne fregava se poi mi insultava pianisci nel ninja pianisci nel ninja ha detto bene lui che io sono contro la juve da quando sei nato non sei nato no ti giuro no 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 non sto scherzando non sto scherzando ti amo prima di arrivare a cagliari andiamo alla juve a prescindere quindi io arrivando a tanti anni che stai lì ma è che ormai c'è l'uomo parte che stava a cagliari mi hai spostata la magia c'è un cazzo hai state bella un cazzo mi hai sposta ti dico solo a ninja mobile ti dico solo che io io odio la juve se potevo vincere con cagliari contro la juve ti giuro avrei dato oppure le mie le mie accoglioni per vincere la partita perché io odio la juve quando stavo a cagliari io non ho mai perso la juventus stadium con il cagliari ah davvero questa ma no solo pareggiato col cagliari pure pensate hanno vinto solo scudetto quando abbiamo giocato a trieste juventus stadium ho mai perso odio odio la juve perché hanno sempre vinto per un rigore rubano sempre mamma non lasse che ha deciso mamma non lasse che ha deciso io sono venuto alla roma io sono venuto alla roma perché volevo vincere voleva qualcosa con noi contro la juve che aveva sempre avuto questi aiuti e noi vinceremo qualcosa ninja finché stai con noi vinceremo qualcosa con quelle merda che spero tanto perché ancora se lo ricordiamo a noi c'è brucia oh a noi c'è brucia ti fidi? se ne fido noi abbiamo due partiti con la laccia semifinale li vinciamo tutti e due dai alicia e dopo torna qua se abbiamo una cosa non mi hai perso ma lui guarda che già è qualcuno a me non fai un cazzo di diventare come Totti ah non è già qualcuno non mi hai perso